Via con l'iscio, Romagna mi piace, un like sulla Romagna, lo chiediamo a tutti quanti, quindi mi raccomando quando ascoltate questa canzone voglio da parte vostra l'ok, vabbè, voglio, spero che da parte vostra arrivi l'ok per una terra che abbraccia e accoglie i tanti amici che la scelgono per il turismo, per le sue cose belle. Cos'è bella a condividere, tra l'altro io ho la fortuna di fare un lavoro dove si gira tanto e si conoscono luoghi belli, belli, belli in quest'Italia, meravigliosa. È un'Italia che veramente meriterebbe di avere una cultura maggiore su ognuno di noi per quel che riguarda lo scoprire quello che abbiamo, perché abbiamo tantissimo. E abbiamo anche le cose semplici, come questa canzone che è un amico marchigiano e gli è venuto in mente di scrivere, lui ha scritto una poesia per la Romagna, ama tantissimo la Romagna, viene dalle Marche, amerà sicuramente la sua terra, però lui qui ha scoperto delle cose che gli hanno messo la voglia di scrivere questo testo. Non è un musicista di professione ma è un professionista che fa musica perché è un insegnante. E io ve la canticchio un po' così, anche questa è una canzone che fa parte di questo nostro nuovo GD Lisce alla fermata. Nel 2018 avremo i video, ci vuole un po' di pazienza. Adesso stiamo realizzando le preparazioni per i video e quindi per l'anno, per il 2018, avremo tutte le canzoni nuove con i video. Questa è Romagna mi piace. Mi piace la Romagna che si sveglia alla mattina, col sole sulle case dei paesi sui collina. Mi piace la Romagna quando ride per la strada, le frasi dentro i bari, il vino rosso e anche la piana. Mi piace la Romagna che si sdraia sotto il sole e guarda quella lì che è bella e poi come si muove. Mi piace la Romagna che si vuole divertire, che balla, balla e bella e non vuole mai dormire. Mi piace, sì mi piace, già mai fatto innamorare. Mi piace, sì mi piace, forza portami a ballare. Mi piace la Romagna quando suona l'onchestrina, le acrobazie del sax e la cantante birichino. Mi piace la Romagna che è moderna e digitale, ma che le tradizioni buone non le vuol scordare. Mi piace la Romagna che fa un po' le smacconate, le facce dei turisti che si godono l'estate. Mi piace la Romagna perché lei mi sa capire. Mi piace, sì mi piace, mi piace da morire. Mi piace, sì mi piace, già mai fatto innamorare. Mi piace, sì mi piace, forza portami a ballare. Ho preso un po' le note alla buona nel finale, però quello che conta è il messaggio. Via con l'iscio! Ciao ragazzi! Ciao!